È il momento. Non si sono presi la briga di schermare quei generatori di campo. Avvavigliateli. Per me è la fine. È il sottotino. È il sottotino. Guardate. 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 I generatori nemici stanno per saltare. Finitele. Brutto colpo per il nemico. Guardate. Guardate. Pagamento anticipato. Sempre. Peggio per te. Abbiamo disattivato i generatori, ma i sensori ne segnalano altri in attivazione. Attendete ordini. Sfido che la mia presenza sia apprezzata. La dame subisce danni. Sovraccaricate i generatori di campo instabili. Puntate i loro supporti interni. Disparano. Gli effetti gravitazionali dei generatori di campo sembrano imprevedibili, forse perfino utili. Un altro fuori dai piedi. Complimenti. Adesso l'avete messa sul personale. Fuoco con i missili a concussione. Quel colpo è andato a segno. Ha combattuto meglio di altri. Ottima mira. Gli affari sono affari. Gli abbiamo in pugno. Tutti pronti all'offensiva finale. Ho finito di aspettare. La nave rete. Mi rumore. Qui ho finito. C'è altro lavoro per me? No. Qui ho finito. Per me? Disparano. Appena un grazie. Tutti i generatori di campo fuori uso Ora spoltite i cacciastellari della resistenza Mettiamoci all'opera Scudi dell'antibunker fuori uso Eliminatela, ora Mi hanno colpito Scudi dell'antibunker fuori uso Scudi dell'antibunker fuori uso La mia visione Dispanseremo via tutti Ambo paura Approfittiamo del vantaggio Mettico dietro di te I comandi non rispondono Colpo perfetto La battaglia voce a nostro La qualità non è a buon mercato La nave subisce danni Me ne dimenticherò subito Ben tentativo Ma sono ancora qui È stato quasi divertente Complimenti Adesso l'avete messa sul personale Un altro fuori dai piedi Appena un graffio No, no, no Tratto chiuso Pagate Antibunker annientate Disparano La resistenza Crede di fermarci con una manciata di caccia stellari Dovranno ricredersi Abbatteteli tutti NEMICO ELIMINATO NEMICO ELIMINATO NEMICO ELIMINATO Questa battaglia deve finire Spazzate via i loro caccia Non ce l'ha fatta Non ce l'ha fatta Il nostro Dreadnought a campo libero La base nemica sarà incenerita Poi Dopo Zor Poi L'ho